Bella questa edizione dei Promessi Sposi del Manzano, della sera. Ma poi sapete come si fa a dire cose belle e cose brutte, con tutto quello che è stato fatto in questi anni. Eravamo rimasti il racconto di Lucia. Lucia entra nella stanza terrena mentre Renzo stava angosciosamente informando Agnese, la quale angosciosamente l'ascoltava. Tutte e due si volsero a chi ne sapeva più di loro e da cui aspettavano uno schiarimento, il quale non poteva essere che doloroso. Tutte e due lasciando intravedere in mezzo al dolore e con l'amore diverso che ognuno d'essi portava a Lucia, un cruccio pur diverso, perché avesse taciuto loro qualche cosa e una tal cosa. Agnese, benché ansiosa di sentir parlare la figlia, non poté tenersi di non farle un rimprovero. A tua madre non dir niente d'una cosa simile. Ora vi dirò tutto, rispose Lucia, asciugandosi gli occhi col grembiule. Parla, parla, parlate, gridarono a un tratto la madre e lo sposo. Santissima Vergine, esclamò Lucia, chi avrebbe creduto che le cose potessero arrivare a questo segno? E con voce rotta dal pianto raccontò come pochi giorni prima, mentre tornava dalla Finlandia ed era rimasta indietro dalle sue compagne, le era passato innanzi Don Rodrigo in compagnia di un altro signore, che il primo aveva cercato di trattenerla con chiacchiere, come ella diceva, in un punto bello. Ma essa, senza dargli retta, aveva affrettato il passo e raggiunto le compagne. E intanto aveva sentito quell'altro signore ridere forte, Don Rodrigo dire scommettiamo. Il giorno dopo coloro si erano trovati ancora sulla strada, ma Lucia era nel mezzo delle compagne con gli occhi bassi. E l'altro signore sghignazzava e Don Rodrigo diceva vedremo, vedremo. Per grazia del cielo, continuò Lucia, quel giorno era l'ultimo della Finlandia, io raccontai subito. A chi hai raccontato? Domandò Agnese, andando incontro, non senza un po' di sdegno, al nome del confidente preferito. A padre Cristoforo in confessione, mamma, rispose Lucia, con un accento soave di scusa. Gli raccontai tutto l'ultima volta, che siamo andati insieme alla chiesa del convento e se vi ricordate quella mattina io andavo mettendo mano ora a una cosa, ora a un'altra per indugiare, tanto che passasse altra gente del paese. Avviata quella volta a fare la strada in compagnia con loro, perché dopo quell'incontro le strade mi facevano tanta paura. Al nome riverito del padre Cristoforo lo sdegno d'Agnese si raddolcì. Hai fatto bene, disse, ma perché non raccontare tutto anche a tua madre? Lucia aveva avuto due buone ragioni, l'una di non contrastare né spaventare la buona donna, per cosa alla quale essa non avrebbe potuto trovare rimedio. L'altra di non mettere a rischio di viaggiare per molte bocche, una storia che voleva essere gelosamente sepolta. Tanto più che Lucia sperava che le sue nozze avrebbero troncato sul principiare quell'abominata persecuzione. Di queste due ragioni però non allegò che la prima. E a voi, disse poi rivolgendosi a Renzo, con quella voce che vuol far riconoscere un amico che ha avuto torto. E a voi dovevo io parlare di questo? Purtroppo lo sapete ora. E che ti ha detto il padre? Domandò Agnese. Mi ha detto che cercassi di affrettare le nozze il più che potessi e intanto stessi rinchiuso, che pregassi bene il Signore e che sperava che colui, non vedendomi, non si curerebbe più di me. E fu allora che mi sforzai, proseguì rivolgendosi di nuovo a Renzo, senza alzargli però gli occhi in viso e arrossendo tutta. Fu allora che feci la sfacciata e che vi pregai io che procuraste di far presto.
e di concludere prima del tempo che si era stabilito. Chissà cosa avrete pensato di me, ma io facevo per bene ed ero stata consigliata e tenevo per certo. E quella mattina ero tanto lontana dal pensare. Quelle parole furono troncate da un violento scoppio di pianto. Ah, birbone, ah, dannato, ah, assassino, gridava Renzo, correndo innanzi e indietro per la stanza e stringendo di tanto in tanto il manico del suo coltello. Oh, che imbroglio, per amor di Dio, esclamava Agnese. Il giovane si fermò all'improvviso davanti a Lucia che piangeva. La guardò con un atto di tenerezza mista e rabbiosa e disse: Questo è l'ultimo che fa quell'assassino. Ah no, Renzo, per amor del cielo, gridò Lucia. No, no, per amor del cielo, il Signore c'è anche per i poveri. E come volete che ci aiuti se facciamo del male? No, no, per amor del cielo, ripeteva Agnese. Renzo, disse Lucia, con un aria di speranza e di risoluzione più tranquilla. Voi avete un mestiere e io so lavorare. Andiamo tanto lontano che quello non senta più parlare di noi. Ah, Lucia, e poi non siamo ancora marito e moglie. Il curato vorrà farci la fede di stato libero. Un uomo come quello. Se fossimo maritati, oh allora. Lucia si rimise a piangere, tutte e tre rimasero in silenzio e in un abbattimento che faceva un tristo contrapposto alla pompa festiva dei loro abiti.